Ciao, sono Shanna, lo so, ho due occhiaie tremende e sono appena tornata da lavoro, perché sì, lavoro, nonostante la mia stupida laurea, come ami definirla. Volevo più che mai essere presente in questo giorno per te così importante. Fai conto, dietro di me tu possa vedere il Vesuvio, la pizza, le sfogliatelle, tutto quello che un po' mi rappresenta. Sono trascorsi tanti anni, il nostro primo incontro era il 2003, eri davvero piccolo. Avevi tanti capelli e facevi troppo il figo. Ti ritrovo calvo, rasato, non so come preferisci, con gli occhiali, intelligente e con una laurea. Beh, io sono veramente fiera di te e ti auguro il meglio, ti auguro un futuro radioso. Ti voglio tanto bene. Auguri! No, non è auguri, è congratulazioni. Congratulazioni! E alla fine di questo pendolo ci è attaccato uno stronzo, tipo Secchi. Allora, adesso sto stronzo però c'ha gli stati regalati su pezzi di carta in più, chiamati lauree. Vi voglio fare questa domanda. Se sto stronzo adesso con questi due fogli è diventato più pesante, ci andrà più lontano? No, a parte scherzi, Matteo. I just want to say you've come a long way since being a turd attached to a piece of string, and I know that our paths are carrying along different routes at the moment, but unfortunately I also know that they're going to cross pretty often until I'm old. Basically, I think I just wanted to say well done, have fun, and get absolutely fucking hammered. Grande fratellone! No, c'ho paura di quella cosa lì. Perché Secchi no? Secchi, auguri Secchi. Anch'io, tanto. Ma quindi oggi che studi? Ma oggi sta a fare un po' di cazzate, di diritto amministrativo. Comunque auguri Secchi. Era auguri Secchi anche da parte da lì, no? Auguri Secchi, eh. Secchi. Auguri Secchi. Serissimo. Auguri Secchi. Auguri Secchi. Auguri Secca! Auguri Secca! Auguri Secchi! A prescindere da in cosa tu ti sia laureato, microcredito. Microcredito è una cosa molto utile. In Kenya. Ha una famiglia in Kenya? Hai fatto una famiglia in Kenya? Secchi, però. Non puoi andare in giro per il mondo a creare parole così. Secchi, dai, Secchi, cazzo, non puoi fare un po'. Secchi! Auguri Secchi. Auguri Secchi. Però, cioè, era lui che ci teneva un sacco a fare gli auguri a Secchi comunque. Sì, infatti. Perché auguri Secchi. Una persona come Secchi non si può fare auguri. Beh, qualche Secchi, cioè, il microcredito. No? Comunque auguri Secchi. Vabbè, cioè, auguri perché magari non troverai lavoro, quindi in bocca al lupo Secchi, perché sei nella merda adesso, sei proprio nella merda. Ma guarda che bello Trento. Ma veramente? Se a posto il Tritone, se fosse Secchi. Certo che Secchi, non è così Secchi. È marmorio rispetto al Tritone. Michelangelo si è ispirato a Secchi per quanto è bello Secchi. Quindi auguri Matteo, te li auguri meriti. Secchi, auguri Secchi.
per la festa in tuo onore di questa notte. Bella, Doc. Signori, buongiorno. Siamo qui ai famosi campi Monteschiavo per assistere ad una partita di tennis davvero speciale. Abbiamo oggi un campione sportivo eccezionale. Un campione sportivo davvero eccezionale. Oh, vieni giù! Na na na, na na na, na na na, na na na. Buongiorno! Buongiorno! Buongiorno, sono Matteo Secchi. Anzi, il dottor Matteo Secchi. Sono venuto qui per festeggiare la mia laurea con una bella partita di tennis. Ma prima, davvero sportivo, un po' di stretching. Va bene, va bene, va bene, va bene. Giochiamo senza stretching, giochiamo senza stretching. Assistiamo ora alla battuta del campione. Prima andata. Seconda, ha preso il cane. Questa mattina le battute non mi vengono, ma andiamo a rete, il mio forte. Sarò anche un autodidatta, ma ci so fare, non sono solo un campione di pallanuoto. Complimenti, tabellone. Bravo Matteo, auguri, bravo dottore, e ti aspettiamo! Gli auguri da un tifoso speciale. Che cosa vuole dire al dottor Secchi? A volte un buon silenzio è meglio di tante parole dette male. Per me si è offeso. Per me si è offeso. Per la pallinata che ha preso. La pallinata che ha preso. Più movimentati, con il braccio, col braccio. Sto partito adesso. Dai, dai, dai. Avvicini. Vai, vai, continua. Va dentro, facendo così.